Italiani, popolo di merda, popolo di merda, invece di andare dal ministro dell'ambiente, ministro della salute, guarda cosa stanno facendo, guardate cosa stanno facendo, guarda, guarda cosa stanno facendo, sacchettino, per il sacchettino supermercato 10 centesimi, casino, pensioni in là con l'età, da fame, benzina 2 euro, questi qua ci cagono in testa, niente Juve, Juve, Inter, Inter, pezzi di merda, popolo ignorante, caprone, grande fratello, l'isola dei famosi, la rava e la fava, ma andate a cagare, popolo ignorante, ignorante, fanno bene a un certo punto, noi siamo vecchi ormai, quelli lì, quelli giovani, minchia, bimbo minchia, cazzo, o il fratello, o il zio, ma andate a cagare.